Non impugni lame, solo scudi? Sono impenetrabile a tutto, forché al ferro di un vero Drengl. Ragnar Lothbrook lo sapeva, e mi negò le lame. Era una sfida. Ora lui è morto, e io resto. Voglio morire, ma non posso, poiché mi ha reso troppo forte. E ora rimpiango la sua compagnia. Devi avere un punto debole. Nessuno che io sappia. Ero il centro del muro di scudi di Ragnar. Affidava a me la difesa della sua grande armata. La mia carne, segnata e temprata da Ragnar, è ora una coltre di ferro. Che strazio. Come posso unirmi a lui se non posso morire? Non vedo come possa accadere. A meno che tu non ci riesca, mio sfidante. Concedimi l'onore di abbattere il muro di Ragnar. Spero che lo farai. Lasciami preparare il muro di scudi. Re Ragnar! È questo il giorno! Affrontami, guerriero! E se Loki ti assiste, forse potrai... Che dormi, guerriero! E se Sì, spezzami, drenno! Muori! Ormai sei già cadavere! Non credo che sarei sentito così. Vulnerabile. La morte è vicina. Ti farò soffrire! Non credo che sarei sentito così. Hai vinto tu. E ho vinto io. Stai pronto, guerriero immortale. Tra poco varcherai la soglia. Non credo. Non credo. Non credo. vielli lo faccio... Sono stati tuto. Non credo. No credo. Grazie a tutti.